... Avanti, Fantozzi, che ce la fa! Coraggio! Coraggio! Ancora! Ancora, Fantozzi! Su, un altro sforzo da farlo! No, non lo aiutate, se no è squalificato, deve arrivarci da solo. Si, alzi, che ce la fa! Su, non si dia per vinto! Su, oraccio, si è arrivato, su! Forza, forza, Fantozzi! Forza, Fantozzi! Su, che... Ci mancano appena cento metri! E poi è arrivato! Su, forza, Fantozzi, dai! Dai! Forza! Allè, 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 allè! Allè!